Grazie a tutti Grazie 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 Oddio! Ssss! Sì! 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 Dai Pesaro! Non c'è una gente? Sì! È un giro di questa droga! Vai forlo vento! Non ci credo! Non è lui! C'è una controfigura! Vai! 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 Dai! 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 Guarda! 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 Grazie a tutti. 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 Pesaro, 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 Pesaro! Grazie a tutti. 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 Bravo, bravo Diego. Grazie a tutti. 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 Dai, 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 dai. a tutti. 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 a tutti.